Sono contentissima del risultato che abbiamo ottenuto, è stato un grande lavoro di squadra e questo raccoglie tutti i sacrifici che abbiamo fatto in queste quattro settimane. Chi si chiedeva chi c'era dietro di noi? Ecco, oggi ne ha avuto la riprova. Tutte le persone che volevano un rinnovamento a Marostica e che sono disposte con noi a lavorare per fare le Marostica, una città meravigliosa come si vuole. Conchiuto le suddette operazioni in conformità ai risultati accertati, il presidente dell'ordinanza è tenuto presente e disposto nell'articolo 71 forma 6 del piccato esercizio 18 agosto 2000-1267, in base al quale il proclamato eletto sindaco, il candidato della medesima carica ha ottenuto il maggior numero di voti, accerta che il candidato sindaco, signora Marica Dallavalle, ha riportato fra tutti i candidati della carica del sindaco il maggior numero di voti, cioè numero 3440 voti validi. Quindi il presidente alle ore 20 del giorno 27 maggio 2013 proclama eletto alla carica di sindaco del comune di Marostica la signora Marica Dallavalle. Grazie a tutti i nostri spettatori, grazie a tutti i nostri spettatori, grazie a tutti i nostri spettatori, il rapporto di il futuro, the champions, my friends, and will be parted down psychological Office of the meritae. Calica il consigliere comunale, Marostica Piu, collegata con del altro programma dalle 6 pat��. numero 11, i signori Vivian Sarena, Fantin Sergio, Punico Giulia, Bernardi Angela, Prision Maria Rita, Capuzzo Antonio, Gilardi Loris, Mattesco Simone, Polpato Paola, Broglio Giancarlo e Bonotto Paolo. Grazie a tutti. No time for losers Cos' we are the champions Of the world I've taken my bows Allora, questa è una grande vittoria di gruppo Perché a otto settimane fa nessuno avrebbe scommesso sulla capacità di lavorare, di dialogare, di confrontarsi di questo gruppo Abbiamo fatto dei miracoli perché siamo persone straordinarie Quindi permettetemi di fare il riscorso E i colori che avevano spesso le persone lo hanno capito Chi non ci ha votato ha soltanto bisogno di tempo per conoscerci Stasera mi è venuta una frase bella da dire al centro Chiedo scusami Sincerità per sincerità Grazie a tutti Buonasera a tutti Sergio Bertacco Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie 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 But it's been no bed of roses, no pleasure cruels I consider it a challenge before the whole human race And I ain't gonna lose We are the champions, my friends And we'll keep our fightin' till the end We are the champions, we are the champions Who turn the rules up, cause we are the champions Of the world And we'll keep our fightin' till the end